La signora voglia scusarmi, stavo preparando il figlio della signora. Preparate le mie tolette, l'abito bianco lustrini, il ventaglio, gli esmeraldi. Tutti i gioielli della signora. Tirateli fuori tutti, voglio scegliere. Ah, e anche le scarpe di pelle nera, quelle lucide, quelle che vi fanno gola d'anni per il vostro matrimonio. Confessate che vi ho seduta, che siete gravida, confessatelo. Sarò bella, più di quanto voi non riuscirete mai ad esserlo. Credete che sarà con quella faccia e con quel corpo che riuscirete a sedurre Mario? Quel giovane l'altaio vi ha seduto, è che si è per fatto fare una scuola. Oh no, ma io non ho mai fatto un armocchio con il mare. Ti lascio, il vestito detto. La signora stasera indosserà un vestito rosso, quello bianco. Stasera deve indossare un vestito rosso, il vestito della Germinarro. Le serve di genè.